Se non te vuoi fare una boscia di prosecco a stomaco vuoto, fate questa a 10 minuti da paura. Ricotta al limone, mortadella, mortazia come si dice a Roma, e due rotoli di pasta sfoglia rigorosamente comprati al supermercato. Ne stenni una, spendelli in potoio, po' di sale, a bucherelli, ci metti quell'altra sopra, fai la stessa procedura, 10 minuti al forno, aspetti che si fredda, la apri piano piano e la riempi con la mortazia e con la ricotta al limone. Ci fai dei bei quadrati, rettangoli, cerchi, triangoli, un po' quello che ti pare, ma che te lo dico, figurate. E vedi il prosecchino come scende giù bene. Poi se te vuoi fare la boccia a secco, so fare tua, ma questa è buona!